stato rinviato ai prossimi giorni. O nell'ultimo periodo Outlast non riesco a metterci le mani. Non si è preso special event? Brando. Special event. Meno male che gliel'avevo messo. Ecco qua, a posto. Ecco qua. Allora, lui è pronto. Ci settiamo tutto con calma, tutto con tranquillità. Tanto manca un quarto d'ora esatto. Ok, qui ci siamo. Qui ci siamo. Ok, mi manca l'Instagram, mi manca. Ok, allora. Mm, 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 mm. Allora. Ok, ci siamo. Io nel frattempo mi setto tutto con calma, con tranquillità, tanto nessuno ci corre dietro. Bene. Allora. Ah, ok, così già è configurato, ottimo. Mi posso pensare di fare così. Possiamo fare così. Ok. Ragazzi, buonasera, giusto qualche minuto. Se scrivete qualcosa. Qua se sbaglio a fare un passaggio è finita. Ok, autoputto salvato. E TikTok partì. Benvenuto anche al popolo di TikTok. Allora. Poi. Mi manca l'Instagrammo. Naturalmente no. Mm, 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 mm. 443. Perché si è staccato TikTok? Mm, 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 mm. Allora, Instagram @voilla. Allora, TikTok devo capire perché come al solito. Oh, i Baldi! È entrato Baldi! È entrato Baldi su Instagram. Mm, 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 mm. Vi vedo tutti. Più o meno, più o meno. TikTok perché fa lo sciocco? Ok. Eh, facciamo che non mettiamo il titolo. Chi si è visto, si è visto. E vaffanculo. Proviamo un attimo. Buonasera Giada.
sto riuscendo a vedere chi entra, già questo è un ottimo risultato. Allora, solo c'è il problema di TikTok e anche Instagram, perché si staccano? Oh, ma sta andando ancora? Capisci sta cosa perché a volte va, a volte no. Cioè decidi in autonomia. Mm, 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 mm. Sta andando su Instagram. Cosa è spento? Vediamo un po'. 23,50. No, andando su Instagram. Cosa è spento? Allora, facciamo così. Rifamo. Stavo calcolando un po' di ritardo. No, dai, sta bene così. Ok. Sembra tutto settato. Ok, allora. Buonasera a chi sta entrando dalle varie piattaforme. Allora, scrivete con calma. Fatemi capire da dove state scrivendo e che è un macello. Devo capire in questi giorni come fare per leggervi tutti per bene. Oh, ecco qua. C'è un primo segnale. Allora, qua iniziamo a mettere a tutto schermo. Però prima mi passo OBS dall'altro lato. Ecco qua, ci siamo. 9 minuti, dai. Allora, iniziamo a staccare qua. E riattiviamo l'audio, questo qua. Allora, vediamo un po'. È uscito un rumor abbastanza interessante poco prima che iniziassi la live, quindi vediamo un po'. L'importante è che se entra Christian e succede quello che deve succedere, Christian si allontani un attimino dal canale. Ho preso solo 15 secondi di lag, è ottimo. Bingo. Buonasera a chi sta entrando su TikTok. Prego, prego, entrate tutti, ci sarà da divertirsi. Penso vediate tutto tranquillamente. Vediamo pure questo a sto punto che non serve. Ok, ci siamo. Non mi basta un po' di Resident Evil 9, qualcosa di Alan Wake, possibilmente la data d'uscita del secondo DLC, e vissero tutti felici e contenti. Portiamolo avanti. Recuperiamo anche i secondi di differenza. Ok, così ci mettiamo alla pari. Allora, se qualcuno scrive da qualche parte cercherò di leggerlo. Anna la milanese, benvenuta. Ragazzi, un'anima buona che scrive un messaggio in chat su TikTok, così vedo se arrivano pure lì i messaggi. Non vorrei che scrivete ma non leggo niente. Ehi, quanta gente. Salve a tutti.
poi è arrivato il Tizion. Tizione 5 minuti. Anzi, in realtà siamo con un paio di secondi di lag. Io ho 36 e sull'anteprima della live leggevo 37. Siamo scesi a 2-3 secondi di ritardo soltanto. Attenzione, Tizio. Allora, facciamo l'annuncio adesso così ce lo togliamo dalle palle e via. Mi apro una schermata a 4 con tutti i provider e i servizi aperti. Ok. Instagram è un pochino in ritardo, non capisco il perché. Instagram dà un po' di problemi, però vabbè, un 10 secondi in ritardo. Molto bene, benvenuto. Se n'è andato molto bene. Pasquale Acunzo, benvenuto. Anche l'annuncio. Instagram ha un pochino di ritardo, ma va bene, non riesco a capire proprio il perché. Vabbè. Allora, questa è la versione inglese con i sottotitoli. Yep, it's me. Ok, ho risposto anche a questo messaggio che mi è arrivato in tempo reale, a posto. Lo devo staccare. Questa scheda. Dai che sta per iniziare, dai. Minuti e 38. Non ci credo, Tizio, che siamo a 2 secondi di lag soltanto, guarda. Vediamoci. Dai, mancano 2 minuti, dai. Tizio, cosa ti aspetti tu da questo State of Play? Ok, su Kick siamo sui 3 secondi. 57, ok, siamo anche su 2 secondi su YouTube. Instagram continua ad andare per i cazzi suoi, va bene così. Gente che entra e gente che esce da TikTok, va bene anche così. Ma questa è comunque una prova per TikTok e Instagram. No, dai, stiamo multistreamando in maniera diversa e sta andando bene. DLC di Spider-Man 2 con Carnage. Sì. Ma secondo me sarà uno State of Play un pochino. Prima che andavo in live è uscito, ma non ricordo dove esattamente, una pagina sul PS Store dedicata allo State of Play e c'erano dei titoli, c'erano delle cose. Niente di nuovo, e questo è quello che mi ha un attimino fatto pensare che
quello che ho letto, però c'era scritto Alan Wake 2. Ad ottobre esce il secondo DLC. Si sente un po' basso. Ok, aspetta. Tizio, dimmi adesso come si sente. L'ho alzato un pochino. Il cazzo ci danno e basta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. DLC di Alan Wake. Dai, dai. Dai, dai. Dai, caccia DLC, dai. Dai, caccia DLC di Alan Wake. Dai, dai. Caccia DLC, dai. Astrobot. Ma che cazzo? Questo appena gli devo mettere le mani su. Ecco, è finito lo state of play. Grazie e buonasera a tutti. Nuovi livelli speedrun online. Oh, io sto cercando in tutti i modi di evitare di prendere sto gioco, di vedere cose di sto gioco, perché secondo me mi ci diverto e loro mi mettono altre cose per farmelo prendere, va bene? Va bene, va bene. 10 nuovi bot da salvare. Sembrava qualcuno. Ricordano qualcosa, questi personaggi. Lo so, c'ho amici che ci hanno giocato e mi hanno detto che è bello proprio. Solo che visto che già ho tante cose da portare pure in live in sto periodo, me lo sto un attimo tenendo al caldo. Hi everyone, I'm Nicholas Doucet, the studio head at Team Asobi. We couldn't be happier with the reception to Astrobot and to see how much joy Astro is bringing to homes all around the world. On behalf of Team Asobi, thank you so much. Now, we still have a few surprises up our sleeves. Today's trailer was a sneak peek at the DLC we'll release later this year at no additional cost. We'll have more to share soon. But for now, let's enjoy the state of play. Ok, vabbè, è stata una piccola introduzione, va bene. Listen to me, Burnt One. If you're intending to walk the midnight walk, you better be sure to keep your spark safe and burning. Sembra Sir. Cos'è sta roba? I creatori di Lost in Random. Attenzione, vedi una. There was a monster in the woods. An orderly girl. Aspetta un attimo. Into the burning light. Ah, è per il war però. Ma io questo voglio fare in war con le schifezze a schermo però. Thank you. Oh, took the sun away. Questo è bello. Play on PS5 o col war. Questo si prende. Oh, questo si prende. And so it was that the Burnt One and a small flame took a wander down the Midnight Walk. The Midnight Walk. Sei assunto, però non hai una data. Va bene. Ok, se si inizia così, guarda. I don't remember when it happened, but I remember how I felt. Aspetta un attimo. Father told us to hide when they came to our house. Then they took him away. Potrebbe... No, non è They lui. said I No, couldn't no, no, play no. outside anymore. Everyone had fled. She said the Aspetta un country was attimo. sick, Questo anche... but we would be okay. Mother
Mother always said monsters didn't exist. I thought they lived under my bed. We were both wrong. They live inside our heads. Ma questo è un nobody di Kingdom Hearts. Che cazzo sono? Ma chi sono? Souls-like, però un po' particolare. Mi picchia questo. Beh, due titoli interessanti. Va bene, partiamo bene. My story is a tale of rules rewritten by nuclear fire. È bello proprio quello. No, a Metro Cold War, Have you cazzo. seen Yana? Something happened. She's in no state to be wandering out in the metro alone. I need to go after her. C'ho la possibilità, il visore e portarvi i titoli Cold War è una delle cose che già ci ho segnate da fare. What was that? I keep hearing other voices on the radio. You said there were people there. Did you not hear any of that? Metro Cold War è un'esperienza che voglio provare effettivamente. I'm seeing things. Hearing things. I feel like I'm losing my mind. Sometimes we need to become the thing we fear to prevent something worse. Metro Awakening in War il 7 novembre. C'è una data, ragazzi, hanno ripreso l'abitudine delle date, dai. Cacao Games. So, how did it feel to learn the truth about the Night Sky tragedy? Long ago, you humans slaughtered each other until the whole world lay in ruins. And yet, Però lo vedo bello you fluido. have been granted another chance in Auroria. Guarda, se questi sono i titoli base e dopo c'è un po' di succoso oddio cazzarola. I still have no trust in your kind. Sì, è abbastanza figo. If you survive this trial, Che altro sbaglio noto solo io, anche da quello precedente. perhaps you might Un netto become miglioramento a livello grafico. Cioè mi danno l'impressione... Oh, finalmente stanno cacciando un attimino i coglioni e li stanno mettendo sul tavolo, finalmente. Palworld su PlayStation 5. Ci sta. No, ci sta, ci sta. Nintendo ha denunciato i creatori di Palworld per violazione di brevetti. Quindi non si sa come andrà la situazione lì, però possiamo dire che c'è un gioco simil Pokémon anche sulla Play a sto punto. Questo lo devo riprendere con tutti gli aggiornamenti che sono usciti. Sì.
giocata su questo. Ottimo, Shadow Drop, va benissimo, va bene. Thanks to Pocket Pair for that new look at Pal World, an incredible open world survival game that's launching today on the PlayStation 5 console. We have a few more games with breaking news today, starting with the return of two beloved RPGs from the original PlayStation. Your dreams, magical. Lunar, ma che stai dicendo? Ma che cazzo stai dicendo? No, ragazzi, quando ero piccino e giovincello, minchia. Lunar Remastered Collection brings together Lunar, the Silver Star Story Complete, and Lunar 2 Eternal Blue Complete with Due non so se l'ho mai finito, non ricordo di averlo giocato. No, ma non mi devono fare ste cose. The time to grow and be it when everything is pinned on a Lunar Remastered Collection comes to PS5 and PS4. Vabbè, Spring 2025, vabbè, c'è tempo. Two updates on Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Ho visto un Revenge. video oggi di due personaggi First, the nuovi. Radical Reptiles DLC, which adds Mondo Gecko and Mona Lisa as playable characters. And for no extra cost, a remixed in-game soundtrack featuring some amazing guest composers. Both of these updates arrive later today. And yes, you heard right. Keanu Reeves is joining Sonic X Shadow Generations as part of the upcoming Sonic the Hedgehog 3 movie pack. This update is inspired by scenes from the Sonic the Hedgehog 3 movie and arrives December 12th. The Sonic the Hedgehog 3 movie pack is included in the digital deluxe Un gioco edition, dove posso which giocare lets you con play the Shadow, game con 3 Keanu days ahead Reeves of che its mi fa la October voce. 25th release date. Hello, State of Play. I'm Sakaguchi, プロデューサー of Fantasia Neo Dimension。手作りのジオラマを使ったファンタジアネオディメンジョン150も作りました。そしてランダムエンカウントを貯めていっぺんに戦ったり、スキルの起動を操作したりと単式バトルにも新要素を盛り込んでいます。音楽はファイナルファンタジーシリーズで共に歩んできた上松さんです。プレイステーション5にて2024年12月5日発売、どうか皆さんにプレイしていただけたらと、願っています。Quando sono tutti titoli nuovi va benissimo. Dragon Age The Veilguard. Let's check in te ne with puoi pure andare, BioWare sinceramente. Electronic Arts for an extended look at a climactic No, non lo fa vedere. Ci stavamo divertendo fino. Per piacere. We've gotten word from the wardens. Have they found Gillenane? Not yet, but they found something else worth killing. One of her blighted dragons. Rook, you made it. Good. Wouldn't miss it. We have unfinished business with that dragon. We've tracked it to a ruined tower nearby. That lair is a death trap. We need to lure her out to have any chance. So we challenge her, draw the dragon out into the open, then attack. Just you and me now. Vedere un po' di gameplay così ci. Everyone, get ready. Vediamo un pochino per piacere. Ready, ballistas! Wait for it. Come on. Come on. Draghetto, esci, dai. Ecco. Apriamone un attimo,
Age, no? Stiamo vedendo Dragon Age, sì. No, ma chiamalo in un altro modo, non lo chiamare Dragon Age. Dragon Age ho provato il primo, mi prese tantissimo, però non avevo tempo e non era il periodo per giocarci, ce l'ho lì che mi attende. Cioè... Come se ti dicono oggi mangiamo lasagna, te lo dicono per una settimana di fila, arriva il giorno in cui dovresti mangiare la lasagna, ti arriva il piatto a tavola e ci sono gli gnocchi. Buoni, ma non è la lasagna. Quindi simpatico, bello visivamente, però non... No, grazie, scavicchio e vado avanti perché, cioè, non... No. Press the attack! Bring that first one down! Si chiama Dragon Age, dateci Dragon Age, cioè c'è il mood, ci sono i personaggi, ci sono le armature, ci sono le cose medievali, ma non è Dragon Age. Va bene farlo un pochino più action. Cioè, quello che vedo mi piace, ma mi piace se lo calcolo come gioco nuovo. Se lo devo considerare come Dragon Age, non lo so, mi stona qualcosa. Ok, ce lo siamo tolti dalle palle. Meno male. This isn't the Bureau's first time in Bright Falls. Zitti tutti, zitti tutti. Il DLC di Alan Wake. The FBC's research department set up a facility. The lake house. If I had any clue what was waiting for us in there, I would have just kept on driving. Cazzo è successo qua dentro? Oh no, tutto posto le cause, tutto posto. Del futuro. Quando? Ottobre. Data? Ottobre. Ma esce ottobre, ottobre è il mese prossimo. Di una data, porca la puttana. Vabbè, però si è visto qualcosina, dai. Devo rivedere il video e capire chi è alla fine. A breve la daranno perché cioè tra manco 5 giorni ottobre, quindi devo ricordare quel quadro se mi dice qualcosa. Ma mi volete costringere a prendere il visore, anche perché è uscito l'adattatore per poterlo usare sul PC, quindi due piccioni con una fava. Few know the truth.
Questo ho visto oggi che è stato annunciato e sì, finalmente. Finalmente, questo lo porto in live. For my transgression, Sono anni che non lo tocco. agony. Ragazzi, qui è storia. The fate of this world was preordained in an instant. Cioè, è da tanto che si desiderava questo e finalmente esce. Am I so changed? I was not prepared for what lay beyond this threshold. Un po' di raffreddore perché no? The future has always been written. Don't fight it, Raziel. Soul River 1 e 2 rimasterizzati il 10 dicembre. Sì, Soul Legacy River. of Kain Soul Reaver 1 and 2 remastered Questo arrived sì, December quando ho 10th, visto il trailer oggi ho avuto il celebrating the 25th brividino. anniversary of the first game's release. You sure we can't just do the same? Games from the original PlayStation era also inspired Fear the Spotlight from Blumhouse Games. It brings atmospheric polygonal scares to PS5 and PS4 on October 22nd. Just go home, Viv. Gli horror a noi I'm happy piacciono. here. Fear the Spotlight, So 20 di happy. ottobre. Ok. At last, we've returned to our ancestral land, Agaspa. Build villages and nurture vast ecosystems in Towers of Agasba. This colorful world includes unique creatures, a peculiar cast of characters, and also allows you to invite other players to visit your island. Le ambientazioni sono Towers of bellissime. Agasba launches into early access this November. A novembre. Up next, Epic Games brings a split-screen mode to LEGO Fortnite this October. This feature enables friends and family to explore the world and build villages together while playing on the same PS5 or PS4. And in other Fortnite news, the new Fortnite Limited Edition DualSense wireless controller arrives later this year, with pre-orders starting October 3rd. Visit PlayStation blog for more details. Next, it's 1 versus 1,000 in Dynasty Warriors Origins, and Koei Tecmo Games is ready to share the release date. Let's take a look. Guardian of Peace, you have crossed paths with men who may one day bring about order. Until then, you must adapt to the chaos and find a way to survive. So choose your path wisely. Go forth and learn what it means to be a hero. L'unico che mi interessa a questo punto è l'eventuale nuovo One Piece Pirate Warriors. Quindi Wano fatto per bene e se c'è possibilità anche Egghead a questo punto. Die has been cast. All that remains is to see this through. Sì, guarda, Fortnite oramai lo fanno con tutto, per tutto, con tutti, quindi va bene così. Mi piace rivedere però il concept che introducono lo schermo condiviso sul collo. Effettivamente non è una cosa che fate spesso, se ci pensate. Tizio, vuoi metterne uno nuovo con Egghead, con tutto quello che succede? Ci sta. I was still hoping that I imagined the whole thing. It's burned into my mind. Monster Hunter?
So, Captain, what's your team been getting up to? The Guild gave special assignments to some of the other units from the expedition, mine included. This forest is amazing. A questo punto fate finire la saga che è iniziata adesso e mettete queste nuove. Come fecero con Dressrosa, che lo fecero uscire durante, e gli ultimi capitoli della storia veniva proprio scritto che non è la storia che c'è nel manga. This is territory. We're in trouble. Spero che vada a 60 questo qua, Ho sentito che nei test che sono stati fatti neanche che arrivava a 30, cioè andava niente. Io penso, mio fratello, visto che si è preso lo stesso PC come io, vedo come fa, e se qua lo prendo direttamente. Why don't they just put the meat down? Leave this to me! Heels inbound! That's it. The White Wraith. It's real! Is that what we're after? The White Wraith. Down there. Someone's in trouble. It seems we must do a more thorough investigation. What is that thing? An extinct species. You're a hunter. You've got a weapon and you do nothing? Give it to me! And I'll... Story trailer più che altro. Preordina ora. 28 febbraio 2025. Ok, poi dopo mando i messaggi ai ragazzi, che mi sembra la data non c'era ancora di Monster Hunter. Wow. C'è i dati di salvataggio. 皆さんこんにちは。 Salve。 モンスターハンターワイルズプロデューサーの杉本です。本作の発売日が2025年2月28日世界同日発売に決定いたしました。本日より順次予約を開始しますので、ぜひご予約いただければと思います。プレイステーションストアでご予約いただいた方限定の特典として、プレイステーション5でご覧いただけるデジタルミニアートブックをご用意します。9月26日の23時からは TGS2024 カプコンオンラインプログラムを放送いたします。それでは引き続きモンスターハンターワイルズの情報にご注目ください。 Se non esce qua qualcosa di Resident Evil. PlayStation. Oh, look at those chompers! Okay, spots aren't cheap, so let's get started. A hunter with a mysterious past and her very heroic friends are all that stands in the way of an unspeakable evil. Join them as they explore, hunt, collect wacky outfits, and decorate their village. Nailed it. This is awesome. But wait, there's more. With the digital deluxe edition, you get this exciting blue roller thing. And snazzy costumes, like the Shadow Skullborn outfit. And this, I don't know what that is. That or that. Or why they're climbing in that cannon. But look how much fun they're having. Come and join the party in Mother's Heart. Phew, got it all in. No, you didn't. Oh, I forgot to mention the pre-order. Hi everyone, I'm Kristen Zatani. We are so excited for everyone to get their hands on LEGO Horizon Adventures when it launches on November 14th.
And Aloy has more good news on the horizon. Guarda, io con i giochi Lego mi ci diverto sempre, devo dire la verità. Dimmi tu. Aloy's original adventure, La remastered di Horizon Zero Dawn, che giustamente è un gioco uscito 20 anni fa, no? Horizon Zero Dawn Remastered includes more than 10 hours of re-recorded conversation mocap and countless graphical improvements that Vivo bring una the game to remastered, the same visual fidelity giustamente. as Quello è uscito da original. poco, ragazzi. Bloodborne. This new version of Horizon Zero Dawn will arrive October 31st. And anyone who owns the original PS4 version of the game Sarà will be able to upgrade to l'aggiornamento the per new PS5 PS5 version Pro, for bla, $9.99. bla, Visit PlayStation Blog for more costa details 10 and watch the euro full trailer to see all the l'aggiornamento. Ok, announcements allora that a fanculo lo prendo. Se è solo 10 euro, dai. New content is on the Stellar way. to the Blade, action-packed Stellar world of Stellar Blade. A new photo L'ho mode prestato lets players set Gianmarco up a the Giuseppe, perfect quindi in picture with questi your giorni choice of secondo me lo poses, iniziamo expressions, pure, and filters. lo porto in live. Faremo questo però. And Stellar Blade's original soundtrack, featuring over 180 songs from the game, is available on select streaming services starting today. But that's not all. No, no, ho capito, scusami. Cosa Sci-fi c'entra? worlds collide in the Stellar Blade and Nier Automata collaboration, coming to Stellar Blade later this year. No, ho capito, scusami. Ma perché? Now let's Però talk sì. about what's ahead for PlayStation Plus. First, your monthly games for October are WWE 2K24, Dead Space, and Doki Doki Literature Club Plus. These will be available to all Doki PlayStation Doki Plus per il members starting Plus. October 1st. Ragazzi, se non ci avete mai giocato, Meanwhile, giocatelo. our library of PlayStation classics continues to grow, with 2 more fan favorites from the original PlayStation arriving later this year: Blood Omen: Legacy of Kain and Capcom's Dino Crisis. Naughty Dog fans know September 26th is The Last of Us Day, and we're celebrating by adding the critically acclaimed PS5 hit The Last of Us Part 1 to the PlayStation Plus game catalog this Thursday. La finale, anche perché siamo agli sgoccioli. Io so che durava una mezz'oretta. Bianco che dura 5 minuti secondo me. Poi c'è quello bianco. Nuove colorazioni, nuovi plate per la console, va bene. Indico Pearl e Teal, dal preordini attivi dal 3 ottobre. Hi everyone, I'm Mark Cerny. L'ultima volta che tu sei apparso è successo un casino. To the PlayStation 5 Parla family, poco PS5 e dei prezzi buoni. alongside several games showcasing the superior frame rate and improved graphics that the new console makes possible. With PS5 Pro, developers have access to 3 key improvements: an upgraded GPU, advanced ray tracing, and AI-driven upscaling that combine to bring developers closer to realizing their unique vision. Ci abbiamo We're sbagliato il excited prezzo for l'altra players to volta. get their hands on PlayStation 5 Pro when it launches this November. But in the meantime, here's a look at some of the games that are being enhanced for the new console, including a few titles that we're revealing for the very first time today. Ok, quindi dei titoli ottimizzati per la Pro principalmente, va bene. Forse così gira a 60 fissi per lo
Tizio, c'è Spider-Man 2. Non c'è il DLC però. Perché già li ho giocati quasi tutti quelli che mi interessano. Vertical stand e lettore venduti separatamente. Salve. Scusi, lei è? We are beyond the edge of Japan. People come north to disappear. Una puzzetta, attenzione But qua. You are hunting. And now, every Ronin here is after you. Se non giri con quel cappello non ti riconosco. You're the hunter. Aspetta un momento. Il vento mi ha fatto ricordare. Aspetta un momento, vedi? Ma è un DLC. L'altro gioco che è uscito a dire mangiando le Ronin di stai calmo però, Ghost of Yotei. ...2025. Good. Non me l'aspettavo. Questo non me l'aspettavo così. Ok, questa era la bombetta finale. Ok, bella sta schermata che ti riassume il tutto velocemente. Ok, non me l'aspettavo proprio, vi dico la verità. Allora, non c'è stato il trailer o l'annuncio di Resident Evil come tutti davano per scontato o come cavallo vincente della situazione. Però dai, personalmente è stato carino come state of play. A me è piaciuto. Anche perché volevo Alan Wake, me l'hanno fatto vedere, ma li mortacci loro e non hanno dato la data. Vorrei soltanto vedere se riesco. Ecco qua. Voglio vedere alla fine chi era che si vedeva. Allora. Vi lascio con delle belle immagini prima di andare a dormire. Un attimo. Il dipinto mi sembra stava in control in uno degli enigmi, non mi vorrei sbagliare. Tizio, allora il cattivo di Alan Wake sei tu.
Ma non è neanche Alan Wake. Da qualche informazione, qualcosa? Ah, attenzione, attenzione, fermi, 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 fermi. Io ero convinto che si giocasse con la protagonista di Control, così come è accaduto nel primo DLC. Invece giochiamo nei panni di Kiran Esteves, che è la poliziotta presente in Alan Wake 2. Ok. Va bene, va bene, va bene così, va bene così. Tizio, cosa ne pensi tu? Ti è piaciuto? Potevano far vedere FNAF effettivamente. Vabbè, dovremmo aspettare altre occasioni per vedere altro. Dai, non è stato del tutto male. Non è stato del tutto male, dai. Per essere annunciato all'improvviso e di cosine nuove ne ha fatte vedere. Poi facciamo passare la notte, vediamo se arrivano ulteriori informazioni o altro. Personalmente, in tutta tranquillità, va bene, mi hai mostrato il DLC di Alan Wake, però cazzo, ottobre mancano esattamente 1, 2, 3, 4, 5 giorni ad ottobre. Cazzarola, la data la potevi dire, non è che hai detto febbraio, che tu dici, ah, boh, la faccio sapere, state in ascolto, ma mancano 5 giorni a ottobre. Minimo di... E invece, vabbè, ottobre pure viene. Ottobre verrà. Allora, Tizione è bello, je te salute. Io vado a dormire, che domani mattina è una giornata bella piena. Devo anche passare in posta perché ho perso il bancomat stamattina. Era tutto rotto e distrutto, non mi riconosceva neanche i pagamenti con l'NFC, non se lo prendevi in nessun modo. Visto che l'ho persa, blocco carta e domani vado a prendere quella sostitutiva. Però devo andare in poste e io odio andare in poste. Lo odio profondamente con tutto il cuore. Quindi, ragazzoli belli, grazie mille a tutti quelli che si sono collegati da tutti i canali, chi è ancora collegato su Kick, grazie mille di essere rimasto finora o essere rimasta. Non lo so, non è stato scritto niente, quindi non so. Grazie alle persone che sono venute su TikTok, visitatori totali 162. Va benissimo, grazie mille. Tizione, ci sentiamo nei prossimi giorni. Buonanotte e buone botte.